A mio padre, 39 anni, abbandono la città, dove il sole sogna ancora le carezze familiari e parti, tu, così fielo, alto borghese, di là si chinano con rispetto e timore tra bestie del sud, sei solo l'urbanese, ed a uomo diventi braccia, coltivi speranze e osura, paghi l'identità con la faccia dimessa di una riscossa futura, e sono sicuro che pensavi alla famiglia, tra bestie e cretine, stupite dalla tua educazione, dal tuo rigore, e se il sole ti coceva i pensieri in testa, non c'era tempo per il sapore del vento e vivevi il pudore con umiltà infantile, non credo più agli eroi, ma tu ti avvicini più di ogni uomo a questa tua terminologia, E se non sei più l'uomo che fu, è perché la nostalgia corrode il tempo, le ore di insulso, e il tuo cuore forte, resistente, pulsava sulle note di un pianto angusto, soffocato, due bimbi a casa che ti amavano, e una moglie che voleva a te soltanto. La prima volta che leggo in pubblico a questo tipo di poesia, questa poesia, non ho mai parlato di mio padre di questa cosa. Grazie.